Da questa parte! Da questa parte! Stai scrivendo qualcosa? Jiuo Salvali Ti serve aiuto Potremmo Potremmo Provare questa Che ne dici? Il sortilegio L'hai spezzato Vieni Ma chi è stato a farti questo? È stata malefica È una fattucchiera, vive nel mio regno È disposta a qualsiasi cosa pur di tenermi lontano da Aurora Il mio vero amore Mi ha esiliato in questo mondo E mi ha trasformato in un mostro Ho provato ad avvertire il villaggio Ma nessuno ha capito chi ero davvero Nessuno a parte te Beh, non sei stato tu la prima vescchia che ho affrontato Io ti sarò per sempre debitore Dimmi come posso ripagarti La mia amica è stata ferita Ne serve un medico Anche a te, vedo Aiutami a portarla al villaggio Sarebbe un onore Fallo Fallo Uccidimi Deve dimostrarti quanto è grande il suo potere No, Tremotino Questo è esattamente ciò che vuole Distruggere tutto quello che c'è di buono in te Dai, strappami il cuore Uccidimi come hai fatto con Mila E finalmente potrò ricongiungermi con lei Deve morire, bella No, no, non è vero C'è ancora del buono in te Io lo vedo L'ho visto dal primo istante Ti prego Ti prego, dimostrami che ho ragione Ora prendi la tua bella nave E naviga Finché non cadrai dai confini del mondo Non voglio vederti mai più Andiamo